Nella soffitta vecchio baule, pien di ricordi bianco grembiule, o dell'infanzia rispolverato, memoria canta al tempo passato. Sotto le rossa mura di Parigi era schierato l'esercito di Francia. Carlo Magno doveva passare in rivista i paladini. Già da più di 3 ore erano lì, faceva caldo, era un pomeriggio di prima estate, un po' coperto, nuvoloso. Nelle armature si bolliva come in pentole tenute a fuoco lento. Non è detto che qualcuno in quell'immobile fila di cavalieri già non avesse perso i sensi o non si fosse assopito, ma l'armatura li reggeva impettiti in sella tutti a un modo. D'un tratto, 3 squilli di tromba, le piume dei cimieri sussultarono nell'aria ferma come a uno sbuffo di vento. E tacque subito quella specie di mugghio marino che s'era sentito fin qui ed era, si vede, un russare di guerrieri incupito dalle gole metalliche degli elmi. Finalmente, ecco, lo scorsero che avanzava laggiù in fondo, Carlo Magno, su un cavallo che pareva più grande del naturale, con la barba sul petto, le mani sul pomo della sella. Regna e guerreggia, guerreggia e regna. Dai e dai, pareva un po' invecchiato dall'ultima volta che l'avevano visto quei guerrieri. Fermava il cavallo a ogni ufficiale e si voltava a guardarlo dal su in giù. E chi siete voi, paladino di Francia? Salomon di Bretagna, sire. Rispondeva quello a tutta voce, alzando la celata e scoprendo il viso accalorato, e aggiungeva qualche notizia pratica, come sarebbe 5.000 cavalieri, 3.500 fanti, 1.800 i servizi, 5 anni di campagna. «Sotto coi bretoni, paladino», diceva Carlo, e toc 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 se ne arrivava un altro capo di squadrone. «E chi siete voi, paladino di Francia?» riattaccava. «Ulivieri di Vienna, sire!» scandivano le labbra appena la griglia dell'elmo s'era sollevata. E lì, 3.000 cavalieri scelti, 7.000 la truppa, 20 macchine da assedio, vincitore del pagano Fierabraccia, per grazia di Dio e gloria di Carlo, re dei Franchi. «Ben fatto, bravo il viennese», diceva Carlo Magno, e agli ufficiali del seguito, «magrolini quei cavalli, aumentategli la biada», e andava avanti. «E chi siete voi, paladino di Francia?» ripeteva, sempre con la stessa cadenza. «Ta ta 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 ta, Bernardo di Montpellier, sire». Vincitore di Brunamonte e Galiferno. Bella città Montpellier, città delle belle donne. E al seguito, vedi se lo passiamo di grado. Tutte cose che dette dal re fanno piacere, ma erano sempre le stesse battute da tanti anni. E chi siete voi con quello stemma che conosco? Conosceva a tutti dall'arma che portavano sullo scudo, senza bisogno che dicessero niente, ma così era l'usanza che fossero loro a palesare il nome e il viso. Forse perché altrimenti qualcuno, avendo di meglio da fare che prender parte alla rivista, avrebbe potuto mandar lì la sua armatura con un altro dentro. Alardo di Dordona, del duca Amone. In gamba Alardo. Cosa dice il papà? E così via. Ta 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 ta. Gualfredi Mongioia, cavalieri 8.000 tranne i morti. Ondeggiavano i cimieri. Uggeri danese, Namo di Baviera, Palmerino d'Inghilterra. Veniva sera. I visi, e di tra la ventaglia e la bavaglia, non si distinguevano neanche più tanto bene. Ogni parola, ogni gesto era prevedibile ormai, e così tutto in quella guerra durata da tanti anni, ogni scontro, ogni duello,
condotto sempre secondo quelle regole, cosicché si sapeva già oggi per domani chi avrebbe vinto, chi perso, chi sarebbe stato eroe, chi vigliacco, a chi toccava di restare sbudellato e chi se la sarebbe cavata con un disarcionamento e una culata in terra. Sulle carrozze, la sera al lume delle torce, i fabbri martellavano sempre le stesse ammaccature, ammaccature di corazza. Nella soffitta vecchio baule, pieno di ricordi bianco grembiule, o dell'infanzia rispolverato, memoria canta in tempo passato.